Una canzone più bella, omaggio, omaggio a un versolari, a un repentista, a una persona che faceva dei versi improvvisati. Lui era un pastore, è morto dopo, avete cantato moltissimi versi, la canzone dedicata per Xavier Lete, che abbiamo visto questa mattina, che cantava la canzone di primo testo in lingua vasca. Il titolo è Adiski debat basen, c'era un amico. Adiski debat basen, orotan biots bera, poesiaren egoek, sentimentus goberzoek, atzaldatzen zutena. Placetako cantari, bacardadez josia. Itzenio ahirute, bebarnean iraute, ognazes ikazia, ikazia. Il titolo è un amico. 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 Zerla arretan, huripeliko artzanean, Mendi egaletan gora, oruitzan benden gerora, Iezetan joan intzana. Grazie.